C'era una volta un bosco, il bosco di zanza di fiori, radici, trombi, rai, semi, banchi e profumi, moschi, cuore, germogli, mosche, raggi, farfalle, svoi attori di penule e topi dal petassi, verbi, sementi, uccelli. C'era un livello di Dio e c'ero io, io. E c'eri tu, rievi e come ti chiamavi, coseri e facevi come rifatto. Forse ero un folletto, o forse no, di preciso non so. Di certo ero piccolino, ma svelto, coraggioso, con i capelli blu e col naso all'insù. E il nome? Come? Ma il nome? Il mio nome? Certo di chi se no. Per esempio il tuo? Uffa, il mio nome? E' coro, il tuo com'è? E' Cicc. Ciccicco e le uccelli. No, non è Cicc, è Cicc. Ciccicco e le paste e i fringuelli. No, non è Cicc, è Cicc. Ciccicco, così no, di preciso, tordo, ricordo. Ho detto Cicc, Cicc non sentite? Ma se che risentiamo, solo quando scherzavamo. Sei Cicc e cosa fai? Eh, faccio un sacco di cose. Diccere una, dai! Per esempio, per esempio, faccio molte domande. E a chi le fai? Ascoltate.